non tocca a testare al timone spostati più in là io ho il cappello speciale quindi sono io il capitano ed è il capitano a timonare la nave mozzo a tutta velocità a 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 balene questa sembra una vera mappa del tesoro coraggio turma andiamo a cercare il tesoro a tutta velocità a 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 forza del vento nelle vele a a a a a a a Quello è il nostro tesoro! Inseguiamoli! Smettetela, per mandi! Sì! Nostro amo! È il momento di spiegare la vela! Forza, mozzo! Siamo pronti a salvare! Abbordiamo quella nave! Fermo! Stai indietro! Mani in alto! Per tutti i bucaniari! Ehi, voi sulla terra, ferma! Guardate il tesoro che abbiamo trovato! Prendetene un po' anche voi! Sì! Oh! Ah! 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 Giocchi in scatola! Ah! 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 Ciao ragazzi, avete visto? Sono un capotreno! Guarda, sarà la nostra nave spaziale! Siamo pronti a partire! Fai attenzione orso, stiamo per decollare! Attenzione pianeta Terra, l'astronauta ha lasciato la navicella e è andato alla conquista dello spazio! Nuo' orso, a bordo della navicella spaziale non si mangia il porridge! Siamo ancora in missione, ricordi? Attenzione equipaggio, ci avviciniamo al pianeta Marte! Stiamo per atterrare! Anzi, non è un atterraggio, è un ammartaggio! Diamoci un'occhiata intorno, ci sono forme di vita su Marte? Oh, accipicchia, è un vero marziano! Oh, guarda, del porridge marziano! Assaggiamone un cucchiaio! E si, non si trovano piatti così buoni sulla Terra! Niam! Oh! Brrrrrrrrrrrr! Bibibib! Eh? Niam! Oh! Brrrrrrrrrrrr... Bibibib! Bibibib! Eh? Bibibib! Attivo modalità turbo Oh no! Il coccodrillo ci mangerà! Scappiamo! Perché non hai cercato di mangiarci? Sei un coccodrillo Ah, hai mal di denti Non piangere, noi possiamo aiutarti I denti ti faranno meno male se li spazzoli tutti i giorni Guarda, così D'accordo, coccodrillo, ora sai che cosa fare Oh, il vento soffia fortissimo e il mare è forza dieci Però non sembra più così agitato Signore pesciolino rosso Vieni qui, re dei mari Oh no! Tu chi sei? Sei forse un principe ranocchio Caro principe ranocchio A cui rendere il mare molto più agitato Il mozzo lo desidera Sì! Gran bella tempesta! Oh mio caro orso ranocchio Il mozzo vorrebbe delle onde ancora più alte Oh mio caro orso Oh mio caro orso Oh mio caro orso Stai giocando con la scatola? Evviva! Facciamo un altro gioco! Dunque, dunque Non vedo i cartoni Dove si saranno nascosti? Diamo inizio alla nostra indagine Un, due, tre, io già lo so Che i cartoni troverò Sul microfono Cucchiamo E maschè e orso Noi diciamo Visto com'è semplice E adesso provateci voi!